Buongiorno e bentrovati col notiziario di prealpina.it. In primo piano la maxi operazione in corso da questa mattina in Lombardia e altre 6 regioni, con arresti e perquisizioni per una maxi truffa da 143 milioni di euro di contributi pubblici nel settore delle energie rinnovabili. Sono impegnati in questa operazione oltre 140 militari della Guardia di Finanza, che stanno procedendo anche a sequestri di rapporti bancari, quote societarie, veicoli e immobili per un totale di 140 milioni di euro. Nel corso della giornata si avranno ulteriori dettagli su questa operazione, su questa inchiesta che ha come l'epicentro la Lombardia. E passiamo all'emergenza Covid. Sono buone le condizioni di salute dell'uomo di 33 anni ricoverato all'ospedale di Circolo di Varese perché risultato positivo alla variante brasiliana del Covid, e l'uomo era sbarcato a Malpensa in arrivo dal Brasile via Madrid. È il primo caso in Italia di variante brasiliana del virus. Il paziente è in isolamento nel reparto di malattie infettive. La curiosità è che anche nel primo caso di variante inglese si era registrato in provincia di Varese. E adesso a Busto Arsizio per il calvario di Piazza Vittorio Emanuele II. La nuova pavimentazione non regge, vediamo perché in questo servizio realizzato da Angela Grassi e dall'agenzia Blitz. Una volta le fontane, una le luci, una le mattonelle. E dopo mesi di lavori ci risiamo per l'ennesima volta. Piazza Vittorio Emanuele II è di nuovo alle prese con mattonelle che abbandonano la loro corretta collocazione e causano problemi sia agli automobilisti sia ai passanti. Il punto critico è sempre lo stesso, all'incrocio con via Monsignor Borroni. Le lastre di pietra si sollevano e si spostano. Dal PD scatta la protesta, ma sono in tanti tra i comuni cittadini a lamentarsi. La piazza affronta un destino particolarmente sfortunato. Lo sfondamento dovuto alle piogge, poi il recupero dell'estate scorsa, prolungato fino all'autunno, e adesso nuovi guai. Se si considera che nella vicina via Borroni, accanto alla biblioteca, il parcheggio a pagamento è pieno di buche pericolose, viene da pensare che questo angolo di centro meriti davvero maggiore attenzione, in tempi rapidi. E adesso parliamo dell'attività dei vigili del fuoco sul territorio provinciale. Nell'anno del Covid si sono registrati meno incendi, 1465 contro i 1788 del 2019, e sono in particolare dimezzati gli incendi boschivi. Sono diminuiti anche gli interventi per incidenti stradali, 583 nel 2020 contro i 727 nell'anno precedente, mentre sono aumentati gli interventi per soccorso a persone e raddoppiata l'attività di assistenza e controllo. E chiudiamo col basket. Varese in piena emergenza nell'incontro in programma oggi alle ore 18 a Trieste, nel primo dei 4 recuperi di gare non giocate. Sono solo 7 giocatori a disposizione dell'allenatore Bulleri. I casi di contagio al Covid hanno falcidiato la rosa varesina. E con questo è tutto, vi diamo appuntamento al notiziario delle ore 19. Una buona giornata.